Ma Massi mi ha un bravo Ma Massi mi ha un bravo Ma Massi mi ha un bravo Ma non ci si fa Ma questo è macchato il pezzo Dai Massi Dai Massi Dai Massi Vai Massimo Vai Massi E Massi E Massi E Massi E Massi E Massi Ma Massi mi ha un bravo A far rosse Dai Massi mi ha Nera ma non capisco che ci succede Ma Massi mi ha un bravo Eh questo l'avevo capito Perché lei sta facendo un video Ma lei sta abbandonati Ma tu vedi il punteggio, ma tu vedi il punteggio? Dai, dai! Dai, Massi, dai! Dai, Massi, dai! Dai, dai! Dai, Massi! Dai, Massi! Dai, dai! Dai, Massi, dai! Vai! Oh! Ma figurati un po', scusami, dai! No, io non voglio di niente! Ma guarda, guarda! Sei un grande! Dai, vai! Dai! Dai, Massi! Dai! Massi! Dai, Massi! Dai, Massi! Guarda! Allora, ma mi fa morire! bravo sei un grande